La teniamo bloccata ancora Allora, sblocchiamo, sblocchiamo, dai, liberiamo Passano due macchine Blocchiamo sopra e blocchiamo sotto, dopo l'ultima griglia Vai, vai Teniamo il blocco, eh, teniamo il blocco Blocchate È una prova, è una prova Silenzio, è una prova Pronti E azione È una prova, è una prova Il blocco È una prova, è una prova Blocchina Grazie.